Ciao a tutti amici dei gemelli, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami gemelli, tendenze energetiche per amore e passioni di febbraio 2025. Abbiamo la carta dell'appeso. Amici dei gemelli, può essere un periodo di riflessione, può essere un periodo magari un po' lento, considerato che l'appeso come carta è una sorta di rallentatore, e può anche essere un momento però utile a vedere le cose da un'altra prospettiva. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se per caso voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi per una consulenza personalizzata e poi c'è una guida che vi spiega come unire più oroscopi e poi ci sono i link ai due corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, voi comunque date sempre un'occhiata alla descrizione, poi per ogni informazione aggiuntiva vi basta scrivermi un'email. Allora, partiamo con un 8 di denari, abbiamo l'imperatore, abbiamo un fante di coppe, abbiamo una regina di spade, abbiamo un 10 di spade, scusate, di bastoni, un asso di denari, abbiamo la carta della giustizia e la sacerdotessa. Adesso ragazzi andiamo a vedere carta per carta, andiamo a capire qual è l'energia generale, insomma i messaggi che vi darò per adesso sono messaggi un po' sciolti tra di loro, dopodiché andremo a fare i vari esempi con single, non single, coppie difficili, coppie datate, insomma andiamo a vedere un pochettino tutto. Allora, partiamo da questo 8 di denari e mi dà la sensazione che ci sia qualche situazione presente nel quotidiano. Mi viene anche da dire un po' il solito tran tran. Abbiamo la giustizia, e un 8 di bastoni. C'è come qualche tema da regolarizzare probabilmente nel quotidiano. Se avete una relazione da più tempo, magari convivete anche, potrebbe semplicemente essere il tu fai questo, io faccio quello, piuttosto che io mi occupo di una cosa e tu di un'altra. Andiamo a vedere l'imperatore. Abbiamo un cavaliere di pentacoli, fante di pentacoli e forza. Allora, con queste tre carte vedo molta concretezza, c'è come la disponibilità a creare qualcosa di solido, qualcosa di concreto o portare avanti, adesso dipende dalla situazione di ognuno. Andiamo a vedere questo fante di coppe. Wow, ruota della fortuna.
e carro. Ragazzi, qui c'è come una proposta, un'offerta. Allora, vi dirò, per qualcuno potrebbe essere un viaggio, uno spostamento, per qualcun altro un cambio a 360 gradi, potrebbe anche essere un cambio di residenza per qualcuno. Andiamo a vedere la regina di spade. Temperanza e 9 di coppe. In questo caso la regina di spade mi suggerisce rigidità, regole, anche perché anche qui avete due volte la carta della giustizia, ok? Per qualcuno potrebbe anche essere una sorta di freddezza che avvertirete durante il mese o potrebbe essere come una strategia per ottenere quello che volete. Considerate che qui avete la temperanza al contrario e qui anche la giustizia al contrario, è come se all'inizio del mese ci fosse qualcosa da dover mettere a posto, da dover regolarizzare. Andiamo a vedere questo 10 di bastoni. Abbiamo un re di coppe, e un 7 di spade. Datemi un'altra carta per questo 7 di spade. Cavaliere di coppe, 9 di bastoni e morte. Credo che ci sia da lasciarsi indietro durante il mese. Ehm, Secondo me qualche cosa che è stato tenuto nascosto fino ad adesso. È come se avessi bisogno di togliervi un peso, di togliervi come delle responsabilità. Potrebbe essere stato fatto per non deludere qualcuno, quello, il discorso di omettere qualcosa, però vi dirò che con questo 7 di spade potrebbe proprio venire fuori, considerato che è al contrario. Qui anche c'è la carta della morte, che è un po' una carta di fine, esattamente come il 10. Io credo che potrebbe arrivare qualche tipo di offerta da una persona e voi non siete così tanto convinti e quindi detterete un po' di regole. Andiamo a vedere l'asso di pentacoli. Regina di denari. Perché con tutti questi denari qualche cosa inizia, ragazzi, soprattutto visto che qui abbiamo un asso. Regina di denari e 8 di spade per questo asso. Datemi una carta per l'8 di spade. Regina di coppe. Perché avete regina di spade, regina di coppe, regina di denari? Come se doveste vivere vari lati di una situazione o varie personalità all'interno di una situazione, la personalità rigida, la personalità sensibile e vulnerabile, quella un po' più forte che manda avanti il carretto, per così dire. Andiamo a vedere questa giustizia. È come se non poteste farvi vedere deboli, una cosa di questo, più che deboli, vulnerabili. Andiamo a vedere la giustizia. Asso di bastoni. Quattro di coppe e luna.
Ragazzi, devo dire che con questa carta della giustizia è come se si dessero delle regole alla relazione. Per qualcuno si può trattare proprio di un contratto, quello che qui veniva offerto un po' così, con il cavaliere di coppe qua, diciamo, si calca un po' di più la mano, no? L'asso di bastoni rappresenta un'iniziativa, un nuovo inizio, quindi siccome avete già due assi qua, io sento che entro la fine del mese cambieranno proprio le regole del gioco tra voi e quest'altra persona, sempre nel caso ne abbiate una, adesso arriverò anche per i single. E ho la sensazione che questo, nonostante le vostre paure, nonostante i vostri dubbi, nonostante ehm, le vostre barriere difensive, ho come l'idea che questo sia una specie di anticamera di una relazione più elevata, ragazzi. Andiamo a vedere la sacerdotessa. È come se cercaste qualche cosa di più elevato con questa persona. Wow, asso di denari e tre di spade. Tre di spade qui in questo caso è considerato come se fosse il sacrificio che dovete fare per dare questo nuovo inizio con tutti questi assi. Allora ragazzi, partiamo da chi è single. Allora, innanzitutto vedo che un po' tutti avete questa sorta di quotidianità ben, come se fosse una routine ben stabilita, senza, anche se siete in coppia, senza legami, cioè nel senso, non siete di quelle coppie che, ipotesi, chiedono il permesso al partner per fare qualcosa, quindi diciamo indipendenza. Per quello che riguarda i single, allora ragazzi, devo dire che qui nel mese di febbraio potreste conoscere anche più di una persona. Potrebbe essere magari durante una festa, ehm, durante un viaggio anche, durante uno spostamento, potrebbe anche semplicemente essere il meccanico, ipotesi. Però ho come la sensazione che sì, ci sarà come un approccio, sapete, la goccia d'acqua che buca il sasso. Quindi io credo che ci sarà una persona che o conoscerete o che comunque vi girerà intorno, che sarà parecchio concreta, prudente. Ho come la sensazione che la persona in sé sarà una bella persona e che si avvicinerà passettino dopo passettino a voi, inizierà magari a tastare il terreno, a dirvi perché non proviamo a fare questo e vedere voi come reagite. Dopodiché diciamo che è una cosa che inizierà un po' in sordina, inizierà piano piano, anche perché voi siete piuttosto rigidi e sulla difensiva. Quindi è come se doveste esaminare questa persona e rendervi conto se effettivamente rientra nei vostri parametri. Vi dico, ho tutta la sensazione che qualche cosa inizierà, sarà un qualche cosa di concreto. Questo, il qualche cosa di concreto non vuol dire che si diventi intimi a livello orizzontale, eh? Anzi, qua non lo vedo ancora, è più una conoscenza, c'è qualche tipo di approccio, effettivamente, con questo asso di bastoni, quindi ci potrebbe essere come qualche avance, qualche... Sì, qualche offerta, qualche regalo anche per qualcuno, però ho la sensazione che voi per primi abbiate bisogno di fare le cose con calma, di rendervi veramente conto se vale la pena, insomma. E soprattutto considerato che abbiamo l'appeso qui, che appunto è un'energia lenta, diciamo che c'è questa conoscenza, potenziale conoscenza per febbraio, ma che entro la fine di febbraio, vi dirò, al massimo vi scambierete qualche bacetto.
ma perché siete voi ad essere super prudenti. Io credo che qui ci sia anche qualcuno che sia assorbito parecchio dal lavoro e che quindi non abbia troppo tempo da dedicare all'altra persona, o magari proprio è una questione di si vive lontano, io lavoro tanto, tu anche, e non ci si riesce a incastrare. Ho anche come questa sensazione. Non che veda necessariamente il lontano, era un esempio, eh. Devo dire ragazzi che comunque qualche cosa inizierà per voi single, ripeto, molto lentamente, però ho anche la sensazione che vi daranno un po' che soddisfazioni. Ok, se foste in una relazione fresca, diciamo, in una nuova conoscenza, io qui ho la sensazione che parlate troppo. Avete bisogno di far parlare un pochettino di più l'altra persona. Avete bisogno di non tanto dire voi all'altro come siete, ma di capire come l'altro è e se si incastra alla perfezione con voi. Vi dico questo perché avete un 9 di bastoni, che è una carta di barriere, una carta di qualcuno che si difende. Ho anche la sensazione che qualcuno di voi abbia avuto come esperienze non troppo felici e che quindi sia un attimo guardingo nei confronti, dell'amore. Potrebbero arrivare anche qui delle offerte, delle proposte. Qui sento come se fossero dei corsi nuovi. Potrebbero essere dei corsi d'arte, ipotesi. Potrebbero essere corse di cavalli, corse di macchine. Cioè io ho la sensazione che dove si corre ci siano parecchie possibilità di conoscenza. Adesso ognuno di voi applichi la... Potrebbe anche essere in un ristorante, perché anche i camerieri corrono, Però la corsa, dove c'è da una sorta di fretta, una sorta di gara, potrebbe essere un, come vi posso dire, un posto dove effettivamente si approfondisce una conoscenza, si fa una conoscenza. Devo dire che, nonostante tutto, alla fine del periodo questa persona accetterà anche di seguire le vostre regole, cioè vi rispetterà, andrà al vostro passo. Se voi non siete così tanto sicuri, perché qui avete la sacerdotessa comunque alla fine della lettura, credo che questa persona rispetterà i vostri tempi, cosa che all'inizio appunto ehm, la sento prudente, però potrebbe non essere proprio lenta come persona. E invece durante il mese sento che rallenterà un pochettino, che vi aspetterà, cioè come se desse priorità alle vostre esigenze di andarci con calma. Vi dico, ci potrebbe essere per qualcuno qualche offerta interessante, come vi dicevo, potrebbe essere un viaggio, potrebbe anche essere un contratto lavorativo, potrebbe essere che voi andiate a lavorare per questa persona, o anche il contrario, dipende se voi avete un'azienda oppure no. Però ecco, c'è come questa concretizzazione di un inizio molto lenta, perché è come se doveste capire a che cosa siete disposti a rinunciare per iniziare o per concretizzare, per migliorare, per rinforzare questa relazione. Per chi fosse in una relazione a due da molto tempo, allora qui ci potrebbe essere per qualcuno, ragazzi, un contratto di matrimonio in comune piuttosto che una compravendita di una casa. Vedo che qualcuno potrebbe decidere di spostarsi, vendere la casa o comunque se siete in affitto lasciar stare la casa che avete adesso per iniziare un percorso comune, un percorso insieme. Devo dire che potrebbero esserci diversi punti di vista su dove andare a vivere, come prendere la casa, quanto grande. Se non è una casa ed è un altro tipo di progetto, va bene lo stesso. Diciamo che almeno 2 volte alla giustizia vedo come dei contratti, qualche cosa che va firmato, qualche cosa che va regolarizzato.
E se per caso avete delle questioni con ex, che possono essere vostri piuttosto che del partner, devo dire che nel mese di febbraio ci sono buone probabilità perché queste cose giungano finalmente a conclusione. Mm? Ehm, Devo dire anche che questa risoluzione del problema porterà una nuova verve alla coppia. Per qualcuno si tratta di iniziare un nuovo percorso hobbistico che poi si può tradurre con questa giustizia in qualche cosa di remunerativo. Per chi invece è in una relazione più o meno, allora, qui credo che ci sia da vedere le cose da un altro punto di vista e cercare di capire che cosa sacrificare pur di iniziare questa relazione. La stesa finisce con un asso di denari, qui abbiamo un asso di bastoni e qui di nuovo un asso di denari, quindi sento che comunque un qualche inizio c'è, però essendoci anche un tre di spade, bisogna sacrificare qualche cosa. Tenete presente che avete anche la sacerdotessa a fine lettura. Voi sapete che cosa dovete sacrificare, perché avendo la sacerdotessa è come se aveste l'occhio lungo, se riusciste a vedere nel lungo periodo. La sacerdotessa è colei che vede al di là del bene e del male, del giusto o sbagliato. Ok? È colei che dice sì, una cosa c'è, esiste ed è quella. Bisogna sacrificare probabilmente qualche cosa da un lato e iniziare concretamente un nuovo tipo di percorso. Ok, ragazzi, andiamo a vedere un oracolo di questi. Abbiamo la barca. E questa carta dice che riceverete quello di cui avete bisogno, che c'è una progressione, un arrivo, insomma, si chiudono dei temi che sono rimasti un po' in sospeso, quello che vi dicevo prima, no? Con la giustizia, perché si iniziava con la giustizia al contrario, come se ci fosse qualche cosa da concludere, e qui viene concluso. Tenete presente che per qualcuno la giustizia al contrario fa anche riferimento alla rottura di certi contratti vecchi, potrebbe arrivare come una comunicazione per qualcuno di qualche contratto già in essere che viene rotto, viene scisso, viene interrotto. Beh, vi dirò che per qualcuno potrebbe anche far riferimento alla rottura del contratto di lavoro e perché qui abbiamo un imperatore, non vi nego che questa nuova persona potrebbe essere il vostro prossimo datore di lavoro. Adesso vi consiglio di andare a vedere l'altra stesa, la ruota del destino, dove lì ho sia l'amore che il lavoro, così cercate di integrare queste due. Insomma, e di trovare la vostra realtà, come vi risuona. Ok, andiamo a vedere l'I Ching, ancora un ultimo messaggio. Il fallimento, carta numero 47, che nel libro viene tradotto come le avversità. Ci sarà un periodo sfavorevole in cui saremo assillati, in cui saremo assillati dalle preoccupazioni e dalle amarezze. È inevitabile perché l'uomo non può cambiare il destino e l'oroscopo non può far altro che indicarglielo. Ma è sempre possibile uscire dall'assillo. Quando un uomo forte è angustiato, rimane tranquillo e sereno e questa sua serenità costituisce la garanzia del riscatto. Non ci si lasci abbattere, quindi, se non si commetta nulla di men che dignitoso. Anche se in un primo tempo saremo misconosciuti o calunniati, alla fine otterremo un poco di fortuna e con essa sollievo. Naturalmente bisogna irrigidirsi e rimanere fedele a se stessi in una durezza persino spietata e mi risuona tantissimo con questa regina, ragazzi, ok? Perché la regina di spade è quella fredda che mette le regole, che vi dice, insomma, che cosa serve e che cosa non serve, è quella che programma. Bella lettura, amici dei gemelli, devo dire che con questo appeso
vedrete le cose da un altro punto di vista, vi prenderete come un tempo di riflessione, se vogliamo. Potrebbero arrivare, magari anche per San Valentino, degli inviti sorpresa, degli inviti che cambiano un pochettino le regole del gioco e per qualcuno sarà un viaggio. Fatemi sapere nei commenti, ragazzi, come vi risuona la lettura. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi o condividete il video e per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona. Diversamente, se volete andare a vostro ritmo, potete anche abbonarvi al canale dove lì tratto sia le credenze limitanti che altri argomenti di metafisica, metamedicina, meditazioni per alleggerire il campo energetico dai traumi non risolti piuttosto che dalle emozioni pesanti. Insomma, i titoli dei video si vedono, sono pubblici, dategli un'occhiata, sono le playlist con le copertine lilla. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!